Ho fatto un tweet stamattina, mentre loro cancellano il referendum e non lo attuano, noi l'abbiamo fatto da 4 anni, Napoli città democratica, Napoli città che rispetta la sovranità popolare, Napoli unica città d'Italia che ha attuato il referendum voluto da 27 milioni e mezzo di abitanti, a Napoli la rivoluzione si fa governando, a Roma si cerca di mettere sotto i piedi la volontà e la sovranità popolare, un fatto gravissimo perché si cede a lobby, affari e centri di potere, questo è quello che dicevo prima, a Napoli si va in completa controtendenza, Napoli città autonoma a cominciare proprio dai diritti essenziali, il primo diritto naturale, prima ancora che giuridico è l'accesso all'acqua, quindi noi difenderemo l'acqua pubblica con i denti e non consentiremo a nessuno di cancellare questa pagina di altissima democrazia che ha scritto il popolo italiano, il popolo napoletano e la città di Napoli.